Bene, buongiorno a tutti, un caro saluto ai nostri colleghi messicani, alle autorità che sono presenti a questo incontro. Io porto innanzitutto il saluto del presidente Antonino Galletti che si scusa molto, ma per un impegno professionale, per l'impossibilità del collegamento non sarà presente a questo incontro, ma contatterà poi i partecipanti per ringraziarli e salutarli nuovamente. Ovviamente aggiungo il saluto e i ringraziamenti dell'intero Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Roma. Questa è un'importante tappa della nostra decisione di fare in modo che l'avvocatura romana possa incontrarsi e confrontarsi con i tanti colleghi, non solo in Europa come abbiamo fatto, ma anche nel resto del mondo, perché poi la professione dell'avvocato, la difesa dei diritti e la rappresentanza nel processo in nome e per conto dei cittadini è attività identica, magari con sistemi diversi, ma identica in tutti i paesi del mondo, e la spinta, in alcuni casi anche il coraggio degli avvocati sono davvero di ausilio nella tutela dei diritti nei vari paesi del mondo. Come vi dicevo, Roma ha iniziato un percorso partendo un po' da quelli che sono gli ordini degli avvocati europei. Noi abbiamo rapporti continui di collaborazione e molto proficui, soprattutto con la Francia, con l'ordine di Parigi, in Germania con l'ordine di Francoforte, in Spagna e con l'ordine di Madrid, e anche in Inghilterra con l'associazione degli avvocati londinesi, dove peraltro sono presenti, ma un po' devo dire anche negli altri ordini, spesso un buon numero anche di avvocati italiani o comunque di soggetti legati al nostro paese. Abbiamo anche sottoscritto accordi con l'ordine o l'associazione degli avvocati di Tokyo in Giappone. Da ultimo, poco fa, abbiamo raggiunto anche lì un accordo con l'ordine della Florida negli Stati Uniti. Qualche tempo fa abbiamo sottoscritto un accordo con l'Uruguay, e oggi devo dire finalmente con grande soddisfazione chiudiamo anche questo ulteriore passaggio con i colleghi messicani, un paese molto grande, in qualche modo legato anche al nostro, e quindi questo anche tenuto conto delle esperienze precedenti darà davvero un grandissimo contributo alle relazioni e alla amicizia fra i nostri paesi in generale, ma soprattutto alla categoria forense italiana e quella messicana. Nel protocollo vengono individuati alcuni passaggi, tanti. Io quello che vorrei sottolineare è proprio il riconoscimento che viene siglato con questo accordo sull'importanza della formazione continua quale primario strumento di mantenimento, aggiornamento ed ampliamento delle conoscenze giuridiche dell'avvocato italiano, messicano e ovviamente più in generale di chiunque svolge questa importante e delicatissima professione, perché l'avvocato e il processo è davvero l'ultima possibilità che un cittadino ha in qualsiasi parte del mondo per farsi riconoscere un proprio diritto o per tutelare un proprio interesse. Questo avviene attraverso le capacità tecniche
dell'avvocato, ma l'avvocato sa benissimo che dietro ogni processo, dietro ogni causa civile c'è una persona con appunto i suoi diritti da far valere, da tutelare, e questo, devo dire, rende questa professione un po' speciale anche rispetto alle altre, in qualunque parte del mondo viene o dovesse essere esercitata. Voglio concludere questo mio intervento autocelebrando per una volta, anche se non dovrei, l'Ordine degli Avvocati di Roma, perché anche in questo ambito di relazioni internazionali noi la settimana scorsa, circa 10 giorni fa, abbiamo ottenuto, ovviamente, soprattutto per, direi quasi esclusivamente per meriti suoi, ma la presidenza dell'EIBA, che è l'associazione dei giovani avvocati europei, dove la settimana scorsa è stata nominata quale presidente la nostra collega e iscritta a Roma Giulia Guagliardi, alla quale rinnovo ovviamente i complimenti, l'augurio di buon lavoro. Ecco, ma questo ci rende davvero orgogliosi, perché quando riusciamo a portare anche al di fuori del nostro paese le eccellenze che in questa professione ci sono, vuol dire che questi lavori, questi incontri come quello che stiamo facendo oggi è qualcosa che poi porta i frutti e i benefici a favore di tutti, ma soprattutto della classe forense in generale. Io mi fermerei qui, vi ringrazio ancora moltissimo. Sentirei l'intervento del presidente Fernandez, dopodiché fisicamente davanti a voi sottoscriverò il protocollo, poi lo consegnerò per la controfirma già domani, perché domani abbiamo un consiglio dell'ordine, al presidente Galletti, il quale lo firmerà anch'esso, e poi ovviamente verrà distribuito. Quindi intanto ascolto con piacere il presidente Fernandez. Grazie, grazie. Arturo Buenita Fernández, el presidente, te dejo la palabra a ti por el saludo. Gracias. Gracias, Massimiliano. Stimati colleghi dell'Ordine degli Avvocati di Roma e dell'Illustre Nacional Colegio de Abogados de México, egregio Antonino Gaglietti, presidente dell'Ordine degli Avvocati di Roma, saluto anche al vicepresidente dell'Ordine Mauro Mazzoni, Sua Eccellenza Luigi Di Chiara, ambasciatore d'Italia in Messico, caro Massimiliano Sammarco, membro della Commissione di Diritto Europeo e Internazionale dell'Ordine degli Avvocati di Roma, Isabel Davara, vicepresidente dell'INCAM, e Oscar Cruz Barney, ex presidente dell'INCAM. Signore e signori, sono molto felice di poter firmare questo protocollo di collaborazione Messico-Italia, che servirà a rafforzare la collaborazione e gli scambi professionali tra le nostre due nazioni, che non condividono solo i colori delle loro bandiere, ma anche una tradizione giuridica comune. Per il diritto in Messico, l'importanza del diritto romano è innegabile. I grandi giuristi dell'antica Roma hanno posto i pilastri del diritto che, con alcuni adeguamenti e con gli apporti delle differenti culture e tradizioni locali, si sono poi evoluti nell'ordinamento giuridico moderno. Nel caso messicano, il sistema di diritto civile non è altro che l'evoluzione storica del diritto romano, di cui condivide le norme e principi fondamentali che ci sono pervenuti grazie a 3 secoli di dominio spagnolo e che la Spagna, a sua volta, ha ereditato dall'impero romano, passando per il diritto visigotto e il diritto castigliano
Queste norme sono poi diventate, con la peculiarità delle nostre caratteristiche e tradizioni, il diritto dei messicani. Ma l'importanza della nostra relazione con l'Ordine degli Avvocati di Roma non è esclusivamente dovuta al passato grandioso del vostro foro. Oggi Roma, come capitale d'Italia, rappresenta anche la possibilità di rafforzare i rapporti con l'avvocatura di un paese prospero e sviluppato, protagonista dei progetti industriali e commerciali di rilevanza europea e mondiale. La realizzazione di questi progetti richiede avvocati aggiornati e inseriti nel mondo degli affari, capaci di aiutare le aziende italiane a spendere la propria influenza e a migliorare la capacità di attrarre investimenti in Italia. Quanto al nostro collegio, che esiste da oltre 260 anni, è una organizzazione rispettata, impegnata a favore dello Stato di diritto e della corretta pratica della professione legale. La nostra istituzione fa parte del Messico vincente, quel Messico fiero di essere un paese competitivo con una grande capacità di sviluppo economico e commerciale. Quel Messico che aderisce all'accordo nordamericano per il libero scambio e che si apre ai mercati e al mondo. Il professore tedesco di diritto romano Peter Stein diceva che gli avvocati sostituirono nelle loro funzioni i cavalieri medievali, che affrontavano altri cavalieri per difendere le cause de altrui. Ragione per cui gli avvocati vennero considerati difensori di cause giuste e nobili. Ed è principalmente per questa ragione che oggi sottoscriviamo questo protocollo di collaborazione per favorire lo scambio e la condivisione di informazioni e competenze e così permettere che i clienti degli avvocati italiani e messicani che compongono le nostre due istituzioni siano assistiti e difesi per professionisti specializzati y debidamente formati. Quiero agradecer ahora en español a Massimiliano Sammarco y a Cristian Vilardi por ayudar en el acercamiento de ambas instituciones. Vi ringrazio. Gracias, Arturo. Veo que me habías comentado que estaba estudiando italiano. Los resultados son muy buenos. Te felicito, la verdad, sobre todo te felicito por el esfuerzo que has hecho para darnos estos saludos en italiano. Y estamos muy contentos por esto. Grazie veramente. Adesso allora passiamo alla firma virtuale del protocollo. Ecco, direi neanche tanto virtuale perché come vedete il protocollo è proprio qui con me, quindi ecco qui, quindi possiamo anche a beneficio di chi è collegato ma non in video sfogliarlo. Ecco, quindi siamo come sperando che si riesca a vedere. Ecco, intanto grazie, da questo momento davvero parte una nuova collaborazione che spero, anzi sono sicuro, sarà proficua e ci permetterà di realizzare quei progetti e quelle aspettative che appunto anche il Presidente Fernandez ci anticipava poco fa. Quindi davvero con grande piacere e in bocca al lupo per a noi tutti, direi,
per le attività che andremo ad intraprendere. Grazie. Arturo, en esta situación tienes que contestar en italiano crepi lupo. Crepi lupo, se muore lupo. Perfettamente. Allora, io adesso volevo salutare un attimo la collega Laura Rigoni, che purtroppo non sta con noi, ma che per un incidente, per fortuna non grave, però non può stare con noi. La voglio salutare io personalmente, perché con lei stiamo portando avanti stiamo lavorando al fine di portare avanti la firma di questi protocolli per noi tanto importanti, e soprattutto nella strategia generale che ci ha spiegato il vicepresidente del Consiglio dell'Ordine. Noi siamo un po' concentrati insieme a Laura su questo mondo latinoamericano, e quindi noi ci stiamo dedicando molto, perché ci crediamo molto, crediamo che è un grande mercato che è molto vicino a noi. Forse è un mercato, è un mondo che guarda più loro a noi che noi a loro, e quindi con questo, anche con questi eventi, cerchiamo di avvicinarci sempre di più, visto anche le radici comuni latine e romane che abbiamo. E quindi ecco, io volevo fare un saluto caloroso veramente alla collega Laura Rigoni, perché se stiamo facendo oggi questo evento è grazie anche a lei. Adesso io allora farò, dunque, la mia funzione oggi, sostituendo anche la collega Rigoni, farò da moderatore, da traduttore, e poi farò anche l'intervento. Quindi mi vedrete parlare spesso, purtroppo è così, e quindi dovrete vedermi spesso. Adesso, con grandissimo piacere e un grande onore, passo la parola all'ambasciatore Luigi De Chiara, che è il nostro ambasciatore in Messico, che ha accettato l'invito. Noi siamo veramente onorati e contenti, e quindi lascio a lui il saluto e le parole che vorrà dire. Grazie. Sì, grazie mille, avvocato. Buon pomeriggio in Italia, buenos días nella Ciudad de México. Io sono veramente molto contento di poter dare un piccolo contributo a questa cerimonia di firma di questa collaborazione fra l'Ordine degli Avvocati di Roma e il Colegio de Abogados de Ciudad de México, perché credo che sia un tassello particolarmente importante nell'ambito di una continua espansione e rafforzamento dei rapporti, delle relazioni bilaterali fra Italia e Messico. Il Messico forse è ancora relativamente poco conosciuto in Italia, lo dico rispetto ad altri paesi dell'America Latina, come Argentina, come Brasile, come lo stesso Uruguay, dove per meriti della nostra immigrazione e per legami familiari che si sono consolidati nel tempo, siamo forse più abituati a interessarci. In realtà il Messico è un paese che culturalmente fa parte dell'America Latina, geograficamente fa parte dell'America del Nord, è straordinariamente integrato nel sistema produttivo nordamericano. Ricordava prima l'avvocato Fernandez l'entrata in vigore del nuovo NAFTA, che costituirà nel futuro, rafforzerà sempre di più una fortezza produttiva nordamericana. E nonostante questo relativo poco interesse che abbiamo nei confronti del Messico rispetto ad altri paesi dell'America Latina, il Messico comunque già oggi è una realtà di tutto rispetto. L'interscambio commerciale che abbiamo con il Messico è paragonabile a quello che abbiamo con paesi come il Brasile e il Canada in questo continente, o l'India e la Corea del Sud in Asia. Sono circa 6-7 mila milioni di euro di interscambio commerciale all'anno,
che tra l'altro si basa su fortissime e solide basi. L'80% delle nostre esportazioni sono macchinari industriali, quindi diciamo contribuiamo al processo di industrializzazione del paese, e abbiamo circa 1700 investimenti produttivi o al 100% italiani o a partecipazione italiana, che vanno dal piccolo hotel sulla Riviera Maya fino a importantissime realtà produttive di grandi imprese italiane come Pirelli, come Ferrero, come Eni, come Enel. Ed è tra l'altro un rapporto crescente. Noi qui siamo i secondi soci commerciali del Messico fra i paesi dell'Unione Europea, dopo la Germania, ma prima dei paesi molto importanti anche storicamente nella formazione del Messico contemporaneo come Spagna e Francia. Tutto ciò comporta anche un aumento delle collettività residenti nei due paesi. Qui in Messico ci sono circa 30.000 italiani residenti in modo permanente, iscritti all'anagrafe degli italiani all'estero, ed è una comunità che cresce. Noi calcoliamo che ce ne siano almeno altrettanti che, pur mantenendo la residenza in Italia, gravitano economicamente, affettivamente, familiarmente in questo paese. Quindi, per riprendere anche l'esposizione del vicepresidente dell'Ordine degli Avvocati di Roma prima, gli avvocati e gli studi legali sono importanti non solo quando si crea qualche problema, ma credo che abbiano una funzione molto importante anche di ausilio e consiglio per le infinite problematiche che si possono venire a creare in termini di acquisto di una casa, di regolamentazione dei rapporti familiari, di impostazione di una strategia di investimento e così via. C'è anche una importante cooperazione giudiziaria fra Messico e Italia, purtroppo, perché condividiamo anche un comune problema di lotta contro il crimine organizzato, dove certamente l'azione degli avvocati e il coordinamento fra avvocati italiani e avvocati messicani gioca un ruolo rilevante. Quindi io sono in definitiva convinto che questo è uno di quegli accordi che sono dei semi molto importanti, che generano dei frutti molto prosperi. Per tornare al settore economico, in prospettiva avremo, spero nei prossimi mesi, la firma e poi il processo di ratifica del nuovo accordo globale, che è un accordo strategico di partenariato fra Messico e Unione Europea, che riguarda non solo le relazioni commerciali, non solo gli investimenti produttivi, ma un partenariato strategico di carattere molto più generale, che io credo contribuirà ad aumentare i flussi e le relazioni fra l'Europa e l'Italia. Quindi non mi resta, non voglio prendere troppo tempo, tra l'altro mi scuso in anticipo, ma altri impegni poi mi impediscono di restare fino alla fine, ma vorrei veramente esprimere i miei voti più sinceri affinché questa collaborazione, che capisco ha anche un importante momento di formazione per quel che riguarda i giovani avvocati, sia una collaborazione di grande successo. E per quanto ci riguarda, chiaramente siamo come ambasciata italiana a Città del Messico. Qui è presente il sistema Italia in modo piuttosto composito, cioè c'è una Camera di Commercio molto attiva, c'è un ufficio dell'Istituto del Commercio con l'Estero, chiaramente anche l'Istituto di Cultura. Comunque tutte le componenti del sistema Italia e Messico sono assolutamente a disposizione, tanto
del Colegio de los Abogados de Ciudad de México come dell'Ordine degli Avvocati di Roma nelle molteplici fattispecie dove noi potremo dare un contributo. Finisco qui e auguro una continuazione dei lavori di questa sessione interessante per entrambe le sponde dell'Atlantico. Grazie. Grazie signor ambasciatore, grazie mille veramente. A questo volevo semplicemente aggiungere, lei, passaggio del suo discorso, ha detto appunto lo scambio tra i giovani avvocati. Ecco, sul protocollo c'è una parte che prevede esattamente lo scambio, quindi con la possibilità di fare degli stage, 6-8 mesi, un anno, di giovani avvocati sia da una parte che dall'altra, quindi giovani avvocati del Consiglio dell'Ordine di Roma che possono fare un'esperienza di 6 mesi, un anno in qualche studio in Messico, e giovani avvocati messicani che possono venire a Roma e fare esperienza in studi legali romani. Questo, diciamo, è forse la tattica migliore, diciamo, per stringere ancora di più i rapporti commerciali, perché quando un avvocato si muove, uno studio si muove, si porta dietro dei clienti e poi quando ritorna agli stessi clienti gli presenta quello che ha fatto nell'altro paese, e quindi questo non farà altro che speriamo incrementare sempre di più proprio i rapporti imprenditoriali e economici tra i due paesi. Quindi diciamo che questo è un tassello importante che lei ha sottolineato, e io lo risottolineo dicendo che il protocollo è proprio previsto anche questo per i giovani avvocati. Quindi grazie ancora signor ambasciatore. Adesso io passerei la parola a Luis Martín Amaya Imazio, che è il funzionario responsabile dell'ufficio promozione economico, commerciale e turistico dell'ambasciata del Messico qui a Roma. Prego. Ok. Grazie mille, buonasera Italia, buenos días México. A nome dell'Ambasciata del Messico in Italia ringrazio il Consiglio degli Ordini degli Avvocati di Roma e il Colegio de Abogados de México per il gentile invito a partecipare a questo importante evento. Come tutti sapete, l'Italia e il Messico hanno un rapporto forte e solido, come spiegava l'ambasciatore di Chiara, caratterizzato da una stretta amicizia che, nel tempo, ci ha permesso di diventare veri e propri alleati in tutti i settori, sia a livello nazionale che internazionale, poiché condividiamo innanzitutto gli stessi principi e valori. Ma questo non significa che non ci sia ancora spazio per crescere. Ne è un esempio la cooperazione tra questi due organismi di esperti legali che ha portato all'elaborazione del protocollo di collaborazione che nasce oggi tra i Consigli degli Avvocati di Roma e Messico. Questo protocollo sarà senz'altro uno strumento di grande rilevanza per rafforzare ulteriormente il rapporto bilaterale in un'area importante quanto quella legale, con particolare attenzione al diritto internazionale e commerciale, con i benefici che ne derivano per le nostre aziende esportatrici e i nostri scambi commerciali, nonché i progetti di investimento. Grazie ancora e complimenti. Buon lavoro. Grazie. Allora adesso io passerei la parola per il primo intervento al collega Oscar Cruz Barney, che ci parlerà dei trattati internazionali del Messico e che, se non mi sbaglio, è stato anche lui presidente del Consiglio dell'Ordine degli Avvocati messicani. ¿Correcto? Sí. Bueno, entonces, estimado Oscar, te voy a pasar la palabra y gracias aún por tu participación. Muchísimas gracias, Massimiliano San Marco, por esta presentación. Doctor Antonino Galietti, presidente de la Orden de Abogados de Roma. Doctor Mauro Mazzoni, vicepresidente de la Orden. Señor embajador de Italia en México, Luis de Chiara. Don Luis Martín Anaya,
de la Embajada de México en Roma. Queridos amigos, queridos colegas, vamos a platicar un poco sobre las relaciones comerciales internacionales de México. México es un país, como veremos ahora en la presentación, que tiene una amplísima red de tratados comerciales internacionales, en donde Italia juega un papel fundamental. La influencia, como ya señaló el presidente Arturo Coimbita, del derecho italiano en el derecho mexicano, es una influencia que tiene muchos años, y no solamente desde el derecho romano, sino en áreas como el derecho procesal, el derecho penal, el derecho civil y el derecho mercantil, evidentemente. Pensemos solamente, como a guisa de ejemplo, la influencia enorme del trabajo de Enrico Ferri en la codificación penal mexicana y en el positivismo penal mexicano de inicios del siglo XX. Si me permiten, perdón, no había saludado a Isabel Navarra, que ya se incorporó con nosotros, vicepresidenta de nuestro colegio. Si me permiten, voy a compartir la presentación para proceder a presentarla. ¿Se puede ver ahí? No, aún no se ve. A ver, nos ayudas. Ahora se ve. Iniciamos presentación. Ok. Ahí está. México es un país absolutamente integrado al comercio internacional. Cuenta con una red de 12 tratados de libre comercio con 46 países, 32 acuerdos para la promoción y protección recíproca de las inversiones con 33 países, 9 acuerdos de alcance parcial en el marco de la Asociación Latinoamericana de Integración y participa activamente en foros multilaterales y regionales como la Organización Mundial de Comercio, la Asociación o el Mecanismo de Cooperación Asia-Pacífico, la OCDE y otros más. En ese sentido, en el caso de Asia, el principal socio comercial es China, con el cual tenemos el 60% de los intercambios comerciales de la región, y no tenemos un tratado de libre comercio con ellos. Sin embargo, el comercio es robusto también hacia esa zona. México ha apostado también al comercio en el Pacífico a través de la Alianza del Pacífico, integrada por Perú, Colombia, México y Chile, desde el año 2011. Oscar, espera un momento que voy a hacer un resumen muy rápido en italiano, ma creo que en cada caso está todo bastante claro, pero lo voy a resumir velocemente. Entonces, quello che dice l'avvocato Cruz Barney è che il Messico ha firmato 12 trattati di libero scambio, di libero commercio, tra cui uno è quello con l'Unione Europea, ha 32 altri contratti di promozione e protezione degli investimenti, e la cosa strana, un dato strano, che il 60% del commercio è con la Cina rispetto delle esportazioni, ma non è ancora stato firmato un trattato commerciale tra la Cina e il Messico, ma evidentemente continuano gli scambi anche in questo modo. E stanno in tutte evidentemente le organizzazioni internazionali, anche a cominciare dall'OCSE, e la cosa importante che ha immediatamente sottolineato è questo accordo di libero scambio, di libero mercato, che si chiama l'Alleanza del Pacifico, che sono 4 paesi latinoamericani, che sono Messico, Colombia, Perù e Cile, per cui questo asse di questi 4 paesi è diventato praticamente un mercato unico, addirittura gli aranceli sono fino al 90%, è tutto libero. E questo io voglio sottolineare, non è nell'intervento di Oscar, è completamente separato da quello che è il Mercosur,
il Mercosur è Argentina, Brasile, Venezuela, Paraguay. Quindi sono 2 liberi mercati separati tra loro. Poi ogni paese ha degli accordi commerciali singoli con le 2 organizzazioni di mercato unico, ma quello che voglio sottolineare è che sono separati. Ok, Oscar, puedes ir adelante. Muchas gracias, Massimiliano. México, en ese sentido, se encuentra después de Brasil en el segundo lugar como el tamaño de economía en Latinoamérica y es la 14ª economía del mundo. Goldman Sachs predecía que la economía mexicana sería la 8ª del mundo en el año 2050. Con el COVID habrá que esperar los resultados, que evidentemente ha habido cambios. Y México ha mostrado, como decía, un especial interés por la cuenca del Pacífico. Se firmó un tratado muy importante, el Tratado Integral y Progresista de Asociación Transpacífico, iniciado por Estados Unidos, que luego, bajo la presidencia de Trump, salieron del mismo. México es parte de ese tratado y es un tratado también de última generación. Tenemos tratados con Colombia, con Chile, desde luego con la Unión Europea, con Israel, Uruguay, El Salvador. Tenemos una relación comercial importante con el Mercosur, si bien, como bien señaló Massimiliano, no somos parte del Mercosur, y de hecho es una iniciativa comercial que nació un poco como reacción a nuestro acuerdo con Estados Unidos y con Canadá. México es el 12º exportador a nivel mundial dentro de la Organización Mundial de Comercio y hemos incrementado nuestras exportaciones más de 5 veces. Nuestro intercambio comercial más importante es con los Estados Unidos, seguido por nuestro intercambio comercial con China. Con la Unión Europea tenemos una robusta relación comercial también. En el caso del comercio con Italia específicamente, Italia es el 3er socio comercial de México dentro de la Unión Europea, proveedor muy importante, como señalaba ya el excelentísimo embajador Luigi De Chiara en su intervención, un proveedor importante para sectores industriales, ¿no? Y nuestro comercio ha crecido 291% desde la entrada en vigor del tratado con la Unión Europea en el año 2000. Tenemos un crecimiento de 9.3% al año en nuestro intercambio comercial. Los productos que más exporta Italia a México son maquinaria industrial, automóviles, maquinaria eléctrica, instrumental de plástico, instrumentos fotográficos y ópticos. México exporta, a su vez, vehículos y autobuses turísticos, petróleo, plomo, tereftalato, un producto químico, PET, y cloruro de polivinilo o PVC. Hay una relación comercial ciertamente robusta e importante, pero que tiene unas capacidades y posibilidades de crecimiento enormes y que ciertamente la buena relación y correspondencia entre las abogacías puede ayudar a retomar. No sé, Massimo, se quieras hacer un... Sì, allora io credo che i dati che abbiamo visto sulle slide sono abbastanza chiari, credo che non ci sia bisogno di fare una traduzione dettagliata perché le percentuali e lo scambio, il commercio tra l'Europa e tra l'Italia si capiscono molto, molto bene. Quello che volevo far notare, quello che ha detto Oscar, è una cosa molto interessante, cioè dicendo che il Messico non sta nel Mercosur e quindi poi il Messico ha fatto l'accordo, quello che si chiamava una volta il NAFTA e poi adesso è l'UMSCA, perché è stato modificato negli ultimi 2 anni. Diciamo il governo messicano ha reagito alla creazione del Mercosur attaccandosi di più verso il nord dell'America che verso il sud. Quindi credo che questo sia un passaggio molto interessante, una nota tecnica e di politica estera molto importante. Quindi diciamo che quella è stata un po' la causa-effetto per cui poi dopo si è creato il mercato del NAFTA. È l'economia, la seconda economia dopo il Brasile più ricca latinoamericana e nel 2050 le previsioni sono che diventerà l'8ª economia nel mondo.
Purtroppo, come a tutti, il Covid ci ha fermato in tutte le nostre attività, e quindi magari queste sono cose che dovremmo rivedere, ma se viene fatta una previsione del genere, evidentemente l'economia messicana è talmente viva e attiva che chi aveva previsto un crescimento del genere, le ragioni sono solide e forti. Ok. Puedes continuare, Oscar, no sé si... Sí. ¿Se ve? ¿Nos ayudas otra vez a compartir? Bien. Ciertamente que la aventura comercial más importante que ha tenido México en su historia, pues fue la negociación de un tratado de libre comercio con los Estados Unidos de América. Con el país con el que tenemos una relación histórica muy compleja, una relación que pues nos llevó a enfrentamientos armados en diversas ocasiones, y que hubo que superar, digamos, ese pasado complejo para embarcarnos en una aventura pues comercial que ha resultado de lo más satisfactoria e importante para ambos países, y a la cual durante el proceso de negociación se sumó Canadá. Durante la negociación sucedieron una serie de fenómenos muy interesantes e importantes respecto del sector privado. Y hay que tener presente que México se adhiere al GATT en 1985 e iniciará en los años 90 una política de apertura comercial muy importante, en donde el Tratado de Libre Comercio de América del Norte juega un papel fundamental. En 1992 concluyeron negociaciones y el sector privado mexicano participó de manera absolutamente activa en el proceso de negociación. Se inventó una figura que se conoce como cuarto de junto, no sé cómo decirla en italiano, Arturo. Una stanza aggiunta, una cosa así. Aggiunta, sí. Sì, non saprei neanche io come, non sé ni io tampoco come se puede traducir. En fin, el cuarto de junto significa que mientras se llevan a cabo las negociaciones formales por los negociadores del gobierno, el sector privado tiene a su grupo de expertos literalmente en la sala de al lado, en el cuarto de junto, o en comunicación directa con sus negociadores oficiales, de manera que pudiésemos asesorar al gobierno mexicano en vivo, digamos, en tiempo real en el proceso de negociación. Pero, perdón, Oscar, una cosa, porque esto creo que es importante traducirlo. Es decir, ¿los empresarios estaban al lado del gobierno mexicano o hablaban con los empresarios de Estados Unidos? Al lado del gobierno mexicano. Ah, ok, estaban como asesores del gobierno mexicano. Así es, y aquí los abogados jugamos un papel muy importante. Ok. Y el proceso de negociación fue un proceso de negociación en donde, gracias a esa participación del sector privado, y a la participación de diversos asesores jurídicos, tanto en México como en Canadá y en los Estados Unidos, se pudo llevar a buen puerto. El sector privado organizó coordinaciones sectoriales en el proceso de negociación, y digo esto porque el mismo mecanismo se repitió en la negociación con la Unión Europea. El acuerdo que se tenía con el Estado mexicano era que nos coordinaríamos de tal manera que no hubiese contradicciones hacia el exterior, digamos, en el proceso de negociación, y se legitimara absolutamente dicho proceso. La aprobación del tratado nos lleva a un tratado comercial, el Tratado de Libre Comercio de América del Norte, el NAFTA o ALENA en francés, un acuerdo de 22 capítulos con un acuerdo de cooperación laboral y un acuerdo de cooperación ambiental. El Telecán o NAFTA permitió que México se convirtiese en una potencia exportadora con un enorme desarrollo industrial hacia el mercado estadounidense y ofreciera la apertura de ese gran mercado de consumo
a la inversión extranjera que se asentara en nuestro país. El Tratado de Libre Comercio, que entra en vigor en 1994, se mantendrá vigente y, como ya había adelantado el señor embajador Luis de Chiara, hasta el propio tú también, Máximo, hasta la modernización del mismo tratado a través de unas nuevas rondas de negociación impulsadas desde los Estados Unidos. Entonces, Oscar, un momento que voy a hacer un resumen muy rápido. Adelante. La presentación di Oscar parla all'inizio, si è visto, parla un po' nel 1800 problematiche con gli Stati Uniti, c'è stata una guerra, ci sono state situazioni critiche, poi man mano le cose si sono andate tranquillizzando, calmando, lo stesso Messico si è andato trasformando fino agli anni 90, quando ha cominciato ad aprirsi diciamo, all'economia occidentale, e quindi a quel punto nasce proprio l'esigenza di cominciare a firmare dei trattati, e soprattutto con il vicino che sono gli Stati Uniti, cominciare a negoziare questi accordi commerciali. La cosa interessante che ha voluto sottolineare Oscar è questo quarto de junto, che io non avevo mai sentito, non abbiamo la traduzione in italiano, ma Oscar ha provato a spiegarla, e praticamente mentre i governi stavano trattando c'era l'associazione degli imprenditori al lato del governo che spingeva affinché questo accordo si potesse realizzare secondo le condizioni e le esigenze proprio delle imprese. Quindi diciamo che a un certo punto il governo ha dovuto ascoltare le imprese per arrivare più velocemente a firmare questo accordo. Altra cosa che ha sottolineato Oscar giustamente, e qui ci mettiamo anche noi una medaglia, gli avvocati hanno avuto una forte presenza e sono stati determinati per arrivare a questo accordo. Dopodiché si è arrivati a firmare quello che era il vecchio NAFTA, quindi questo accordo di libero scambio tra gli Stati Uniti e il Canada, che sicuramente ha creato tanta ricchezza al Messico, perché praticamente Messico, Stati Uniti e Canada sono diventati un unico mercato, per cui le merci viaggiano come da noi nell'Unione Europea per i tre paesi, fino ad arrivare appunto a una nuova redazione di questo contratto, di questa convenzione di libero scambio tra i tre paesi, che si chiama adesso UNSCA. Ok. Sí se ve, ¿verdad? Sí. Bien. Y la administración del presidente Trump en los Estados Unidos fue una administración, como todos sabemos, que se caracterizó por cerrar la economía estadounidense al comercio internacional, buscar cambiar las condiciones de las relaciones comerciales, que inició una suerte de guerra comercial con China, y en donde la relación comercial con México era uno de los objetivos a modificar por parte del presidente Trump, donde amenazó con sacar a Estados Unidos del Tratado de Libre Comercio de América del Norte si no se hacían modificaciones importantes al mismo. Modificaciones todas ellas enfocadas a reducir la competitividad de las exportaciones mexicanas al mercado de los Estados Unidos e inhibir las inversiones estadounidenses en el mercado mexicano. Un proceso de modernización muy complejo, un proceso de modernización y de negociación en donde, insisto, Estados Unidos buscaba eliminar cualquier elemento que tuviese el tratado comercial que pudiese afectar la soberanía estadounidense. Un paso atrás, pues, en el proceso de integración económica que habíamos iniciado con ellos. Respecto de Canadá, insistía en una serie de puntos importantes, derechos indígenas, derechos de género, un movimiento más libre de los profesionales o de las profesiones
en el mercado norteamericano. Durante el proceso de negociación se produjo el cambio de gobierno en el caso de México al gobierno actual y llevó a una primera firma solamente México y Estados Unidos y posteriormente una firma con Canadá. El tratado firmado es un tratado que tiene cambios importantes respecto del Telecano, respecto del NAFTA. De entrada, el nombre, y estos ojalá y podamos traducirlo, Maximiliano. NAFTA, ¿no? Que significa Tratado de Libre Comercio de América del Norte, cambia ahora en un nuevo tratado que solamente se llama Tratado México, Estados Unidos, Canadá. Nada más. Y ahí hay una señal política muy importante. No se habla de comercio, no sabemos de qué es el tratado, simplemente viendo el nombre. En ese sentido, hay una impronta ahí importante en contra de la integración de la región de Norteamérica, en contra, pues, de la libertad de comercio. Afortunadamente, esto está cambiando en los Estados Unidos. Se van a hacer cambios importantes al texto, un texto de más de 30 capítulos, muy amplio, que incorpora en el capitulado un capítulo especial en materia laboral, un capítulo especial en materia ambiental, y que en diciembre de 2019 va a tener una primera modificación importante, antes inclusive de entrar en vigor. Modificaciones que afectan la materia laboral, y esto es algo interesante, y que hay que abrir los ojos. Se va a incluir en este nuevo tratado la posibilidad de imponer sanciones comerciales cuando se considere que hay violaciones al derecho laboral y violaciones a los derechos de los trabajadores en cualquiera de los 3 países socios del nuevo tratado, lo cual hace muy compleja la relación comercial y permite, pues, presionar a los socios comerciales de manera grave. 34 capítulos, 4 anexos, 10 instrumentos bilaterales se contendrán en este acuerdo con los Estados Unidos. Nuevos temas: competencia, materia laboral, medio ambiente, combate a la corrupción, competitividad, comercio digital y política macroeconómica. No sé, Massimiliano, si quieres hacer un breve... Sì. Allora, nel momento in cui è stato voluto rinegoziare il trattato NAFTA, questo è successo durante la presidenza Trump. Quindi, siccome la politica di Trump, lo sappiamo tutti, è stata sempre molto, diciamo, di chiusura rispetto alla sua economia, quindi sia i rapporti con la Cina, insomma, quello che voleva fare Trump era riportare un po' tutto negli Stati Uniti l'economia, quindi sotto un certo punto di vista ha visto il Messico come un grosso concorrente su tutte le merci che dal Messico arrivavano negli Stati Uniti. Quindi, diciamo, è stato lui a spingere la rinegoziazione di questo trattato. E infatti sottolineava Oscar che non si chiama più trattato di libero scambio, ma si chiama trattato tra Messico, Stati Uniti e Canada. Quindi dice, questo comunque anche il titolo è un segnale, diciamo, importante del valore a cui si dà a questi scambi commerciali, a questo nuovo trattato. C'è una cosa importante dentro questo trattato che è stato inserito, cioè la possibilità di verificare se le condizioni del lavoro nei 3 paesi sono consone rispetto agli altri paesi. Quindi questa possibilità anche di bloccare una qualsiasi iniziativa imprenditoriale se le condizioni non sono uguali o simili a quella degli altri 2 paesi. Aquí, Oscar, ahora lo digo en español porque yo había leído algo y si me lo confirmas, continúo en el discurso porque está en la lógica de lo que tú estabas diciendo. Creo que a México le han impuesto de poner los $16 a la hora a los trabajadores para que así
se quedaba en el mismo nivel de Estados Unidos para no tener esta diferencia. ¿Es correcto esto? No en todos los casos, solamente en el sector automotriz y en una parte del proceso productivo del sector automotriz. Pero Esto sí, por la competencia del automotive con Estados Unidos. Con Estados Unidos, así es. Sí. Bueno, esto es importante como particular, lo voy a traducir. Diciamo è stato imposto un limite di $16 a ora per i lavoratori, in questo caso per i lavoratori dell'automotive, cioè dell'industria automobilistica, e questo ha fatto sì che comunque il Messico si è dovuto adeguare a questo standard orario per i lavoratori messicani, e questo ha fatto sì che la concorrenza di quello che veniva prodotto in Messico diminuisse il gap con la produzione negli Stati Uniti. Quindi ecco, questo io l'ho voluto prendere come esempio perché questa è stata veramente, diciamo, la spinta che il governo Trump ha voluto mettere in questa nuova negoziazione di questo trattato di libero commercio. Oscar già stava dicendo quando si è interrotto che evidentemente con la nuova amministrazione della Presidenza degli Stati Uniti questa cosa molto probabilmente cambierà, quindi vedremo nel futuro che cosa succederà. Muchas gracias, Máximo. Continuaré ya sin presentación. Simplemente señalando respecto del acuerdo con Estados Unidos y Canadá, que es... ciertamente es un acuerdo que es mucho mejor tenerlo a no tenerlo. Un acuerdo en donde se han reducido de alguna manera las posibilidades o se han complejizado las oportunidades de comercio, pero que mantiene el flujo comercial de manera muy importante. Respecto del acuerdo con la Unión Europea del año 2000, es un acuerdo que se ha modernizado también con un criterio totalmente distinto, mucho más abierto, mucho más racional y razonable, y que estamos esperando nada más ya el proceso de aprobación. Entiendo que en la Comisión Europea se está discutiendo el tema y que incluye cambios importantes en materias como compras de gobierno, inversiones y solución de controversias. El caso de solución de controversias es interesante porque el mecanismo actual que tiene el acuerdo con la Unión Europea remite fundamentalmente a la Organización Mundial de Comercio. Con la modernización del acuerdo se crea un mecanismo especial entre México y la Unión. Estamos pues esperando a que esto se apruebe para poder pues, relanzar, fortalecer, enriquecer la relación comercial con la Unión Europea. Concluyo diciendo simplemente que México, como país plenamente integrado al comercio internacional, pues ofrece enormes oportunidades de inversión y de comercio a nivel internacional. Y que las abogacías y la participación de nuestras respectivas abogacías posibilita pues, la seguridad jurídica necesaria para ese intercambio internacional. Con esto termino y doy las gracias por su atención. Gracias, Máximo, por tu tarea de traducción. Muchas gracias. Gracias a ti, Oscar. Gracias. Bueno, traduco le ultime parole, diciamo con qualcosa di molto pragmatico riguardo all'accordo tra gli Stati Uniti e il Messico. È meglio averlo che non averlo. Quindi, anche se è stato modificato, meglio così che non avere nulla, sperando di modificarlo. Altra cosa, invece, il nuovo trattato che si sta negoziando con l'Unione Europea, che sarà molto più aperto, molto più fluido, molto più conveniente per tutte le parti, che quindi in breve tempo verrà firmato e quindi entrerà in vigore tra il Messico e l'Unione Europea. Ecco qua. Allora adesso passerei la parola, che la vedo, a Isabel Davara, che è vicepresidente del Colegio de Abogados de México,
e che ci parlerà sulla protezione dei dati nel commercio internazionale. Gracias y bienvenida, encantado y mucho gusto. Muchas gracias, Maximiliano. En primer lugar, me disculpo por la tardanza, por la demora en mi participación. No lo hemos notado, nadie lo ha notado, así que está bien. Muchas gracias por el ejemplo de curiosidad, pero aún así me vuelvo a disculpar. Es para mí un honor representar a mi colegio en este protocolo, en esta firma con la Ordine de Avvocati di Roma. Me vuelvo a disculpar también porque mi presidente habla excepcionalmente bien italiano, entonces, bueno, no lo intentaré yo. Y saludo con mucho gusto y le agradezco tanto al presidente Galetti como al excelentísimo embajador de Chiara y a ti, Maximiliano, por la cálida bienvenida, además de los demás colegas, en especial al doctor Cruz Barney, expresidente y compañero. Bueno, si el anterior tema decían que eran pragmático, creo que este tema al que yo me dedico, que tiene que ver con todo lo que tiene que ver con la privacidad, protección de datos personales, las nuevas tecnologías, no sé si ya tan nuevas, y he incluido este capítulo 19 que comentaba el doctor Cruz de comercio digital en el nuevo TEMEC, pues aún es más pragmático. Entonces, Maximiliano, si te parece, lo vamos a hacer corto y te agradeceré cualquier resumen y mejoría que puedas hacer de mi presentación. Mi presentación es muy larga, las slides, porque tengo esta deformación académica de no utilizarlas mucho, pero sí dejarlas para quien las quiera compartir o llevar a ellos. Fíjense, ¿qué pasa cuando hablamos? Pero si me permiten, voy a hablar más que seguir la presentación, aunque se las... díganme solo si se ve. Déjenme ver, aquí está. ¿Ya se ve? Sí, se ve, sí, sí. Buenísimo. A ver, listo. Entonces, cuando hablamos de comercio y protección de datos personales, para el enfoque que tienen en la legislación italiana y en la legislación europea, se va a entender mucho la aproximación mexicana porque es muy parecida. Si bien al principio parecía que iba a ser algo a camino entre el régimen, el mal llamado régimen estadounidense de privacidad, que en realidad no es un modelo porque no hay otra legislación en el mundo que lo siga. En cambio, la legislación europea es seguida cada vez más desde el nuevo Reglamento General de Protección de Datos en muchas partes del mundo. Y México es un país que sigue casi en su totalidad el GDPR, por sus siglas en inglés, porque aunque es anterior a él, ya tomó varias de las cosas que el GDPR iba trayendo, salvo alguna de las consecuencias más importantes, que es la extraterritorialidad. Eso todavía no llegamos, pero se parece mucho. Lo primero que hay que decir es que la protección de datos personales es un derecho humano, igual que bajo el régimen europeo, un derecho humano reconocido en la Constitución mexicana. No es un derecho de consumidores, es un derecho de ciudadanos, es un derecho evidentemente de tercera generación, pero en igualdad de condiciones que cualquier otro derecho fundamental, que además tiene toda una normatividad de referencia y de desarrollo y un organismo autónomo a nivel constitucional que lo tutela. Por lo tanto, en esa situación estamos bastante cercano y casi igual al régimen europeo en cuanto a la protección de datos personales como un derecho fundamental. ¿Por qué es importante hablar de comercio internacional y protección de datos personales? Porque no hemos tenido que esperar a la pandemia, aunque la pandemia evidentemente lo ha promovido, lo ha fagotizado, para entender que no existe comercio, que no existe actividad hoy en día, ni siquiera solo comercio, que no implique datos personales, que no implique tratamiento de datos personales, ya sea de clientes, de empleados o de otros terceros, ¿no? El concepto de dato personal, de nuevo igual, es muy parecido o es idéntico al que existe en Europa. Es decir, cualquier información concerniente a una persona física es un derecho humano, no se protege a las personas morales, no se protege a las empresas, que consigue identificar o hacer identificable a ese sujeto. Evidentemente, no se protege el dato, se protege al titular de los datos, a esa persona física a la que se conciernen. Es cierto que esto, para que sea un derecho humano,
se tiene que entrar o se tiene que unir a una historia muy clara en el continente europeo de abuso en cuanto al tratamiento de esa información personal y las consecuencias que puede traer el abuso de los mismos, y que las plataformas, sobre todo las digitales hoy en día, nos han vuelto a recordar que el excesivo tratamiento de datos personales, sobre todo cuando es ilícito, llega a tener o controlar a la persona de una manera incluso más grave. Se han hablado de campos de concentración virtuales, ¿no?, en cuanto a tratamientos de datos personales, porque tienes a la persona mucho más que si la tuvieras a ella de manera física, ¿no? Entonces, por eso es que adquiere esta dimensión en cuanto a la protección del individuo, porque se basa y se enraiza, como cualquier derecho humano, pero sobre todo de este tipo, en la libertad y la dignidad personal, ¿no? Si no tenemos control de nuestra información personal, si estamos en manos de un tercero, podemos perder esa parte de nuestra libertad y dignidad humana, puede haber afectaciones. Y el comercio internacional, como les decíamos, pues se ve evidentemente basado desde, por ejemplo, el tráfico de pasajeros hasta pasando por cualquier... Isabel, espera un momento, voy a hacer un resumen muy rapido. Stiamo parlando di protezione dei dati, chiaramente. In Messico è un diritto fondamentale, è un diritto umano, sta nella Costituzione, c'è un organismo autonomo che lo tutela. Isabella ci stava giustamente dicendo i dati personali sono, se non controllati, ma questo lo sappiamo tutti, fanno parte della nostra libertà individuale. Il Messico ha un sistema come il nostro, come quello europeo, non guarda molto gli Stati Uniti, perché gli Stati Uniti non hanno un sistema codificato come il nostro, e quindi diciamo che il sistema messicano è molto simile, si rifà ai principi quelli proprio dell'individuo e della persona, dei diritti costituzionali. Ok, Isabel. Isabel? Yes, sorry about that. Okay. Perdón. Entonces, como bien estabas diciendo, está codificado igual en nuestra... Para ustedes es fácil entender que es una garantía individual y que pertenece, que está dentro de las garantías individuales, derechos fundamentales, derechos humanos, en cuanto están recogidos en una Constitución, pero para México no es algo tan habitual, no es algo tan cotidiano, porque hay que recordar que si bien ya lleva un tiempo reconocido en la Constitución, desde el 2009, y el INAI, que es el organismo autónomo, lleva en funcionamiento desde unos años antes, tutelando este derecho, no es un derecho muy conocido o muy manejado por la gente, ¿no? Entonces, en Europa es muy diferente en ese sentido. Cuando hablamos de las transferencias de datos, ¿por qué hemos escogido este tema? Aparte de que evidentemente como les decía, no hay comercio internacional sin que haya transferencia de datos involucradas. Lo que ha pasado últimamente, aquí tenemos una slide en la que se puede ver varios modelos en el mundo, aunque les digo, yo difiero de señalar que el modelo estadounidense es un modelo, porque no lo sigue en ninguna parte del mundo, ningún otro país sigue ese modelo, con lo cual cuando se habla del modelo estadounidense o del modelo de China, en realidad, mientras no se siga por alguien, me parece que no puede ser un modelo, me parece que es un sistema que se aplica en un país. Pero bueno, el modelo europeo, como bien saben ustedes mejor que yo, está esparcido, está seguido por multitud de jurisdicciones, entre ellas Canadá, Japón, por ejemplo, ¿no? Por no mencionar las típicas que sabemos, y por muchos países de Latinoamérica, en el que se encuentra México. Es importante señalar que México, en este sentido, ha iniciado el proceso de adecuación con la Unión Europea ante la Comisión Europea, ya lo ha solicitado desde el año pasado a través de su Secretaría de Relaciones Exteriores, para conseguir ser declarado un país con un nivel adecuado de protección en términos de protección de datos personales. ¿Qué implicaría esto en términos de comercio? Para empezar, por ejemplo, pensemos en sectores como los de los call centers, como los del telemarketing, servicios de prestadores de servicios a terceros. México es el país número 3 en el mundo
posicionamiento de call centers. Está por detrás de India y Filipinas, pero además en términos de horario, en términos de condiciones laborales, en términos sobre todo con lo que mencionaba el doctor Cruz, México podría encontrar un gran aliciente en poder ser declarado en este espacio de libre flujo como país que es seguro para prestar servicios de outsourcing en temas de tratamiento de datos a todos los países que estén bajo la legislación europea, ¿no? Si ponemos otro ejemplo en el pasado, Argentina fue durante mucho tiempo el único país reconocido como nivel adecuado en la región y el único dato que se llegó a hacer público en cuanto a qué supone eso en términos de PIB. Argentina ingresaba por el tratamiento de datos que hacía de empresas reguladas bajo la regulación europea, ingresaba en términos de PIB lo mismo que por el sector vinícola, por ese tratamiento de datos, ¿no? Entonces, de eso estamos hablando. Además de un derecho humano, estamos hablando de negocio, ¿no? De comercio internacional. Okay, espera un momento, Isabel, que esto es muy importante, lo voy a traducir. Allora, da un anno ormai il Messico sta negoziando con l'Unione Europea per essere riconosciuto come paese che ha un livello adeguato di protezione dei dati, perché riuscendo ad avere questo riconoscimento può poi cominciare a lavorare su tante tematiche. Una, per esempio, che ci dice Isabel come esempio, sono i call center. Cioè, il Messico nella classifica mondiale è al terzo posto, c'è l'India al primo posto, loro sono al terzo posto nel mondo, quindi vi potete immaginare, una volta che loro sono stati riconosciuti il livello adeguato di protezione dati, anche queste attività come possono essere svolte molto più tranquillamente anche rispetto ai clienti dell'Unione Europea. L'unico che ha questo livello riconosciuto è l'Argentina fino ad oggi. Ok, Isabel. Muchas gracias. Entonces, bueno, como decíamos, ¿no? Se trata de una cuestión de derecho, de comercio, además de derechos humanos. Los principales instrumentos internacionales de privacidad, claro, para la región europea solo existe el Reglamento Europeo de Protección de Datos Personales, pero nosotros como México, por la situación geográfica que tenemos, estamos sujetos a muchos otros reglamentaciones, instrumentos que sin duda tienen menos fuerza, pero que también, a los que también estamos sujetos, ¿no? Entonces, bueno, aparte de, como decíamos, el reglamento europeo que le aplicaría a cualquier empresa que esté sujeta al mismo, que esté establecida o tenga por su ámbito de aplicación sometimiento al reglamento europeo, en México tenemos que contar con las directrices de la OCDE que no son obligatorias, pero sí con las directrices de la APEC, ¿no? De la Asociación de Asia-Pacífico, que en este sentido, por ejemplo, en el TEMEC que mencionaba el doctor Cruz, hacen especial referencia a que el comercio, en el capítulo 19, el comercio entre Estados Unidos, Canadá y México tendrá que respetar lo establecido en APEC. Eso es un problema importante respecto a GDPR y con la reciente, bueno, tampoco nueva, de 2018, sentencia Schrems II, en el que lo que puede pasar aquí es que si México está prestando un servicio a algún país de la Unión Europea, bueno, algún establecimiento, alguna empresa sujeta a GDPR y llega el tratamiento a México, tendríamos que tener por mecanismo contractual muy bien atado el que no pasaran o no pudieran pasar esos datos a un país como Estados Unidos, que la Unión Europea ya ha declarado que no es un entorno seguro o no es un nivel adecuado, no tiene un nivel adecuado ni a nivel país ni a nivel empresas, ¿no? Como se tenía antes con el acuerdo de Safe Harbor. Sé que todo esto es técnico, pero bueno, ahí lo vamos dejando, ¿no? Allora, esto también es muy importante, lo voy a traducir. Allora, mentre noi abbiamo
il regolamento europeo, quindi abbiamo solo una norma europea. Il Messico, a parte appunto poi l'accordo con l'Europa, a parte le raccomandazioni dell'Ocse, ma poi c'è l'APEC, l'Associazione del Pacifico, per cui lì ci sono altre direttive, ed il problema che viene sollevato in questa esposizione è se per caso il Messico deve trattare dei dati di cittadini o imprese europee, poi bisogna stare molto attenti che quei dati, una volta in Messico, non devono entrare negli Stati Uniti, perché l'Europa appunto non considera affidabile il sistema di protezione dati negli Stati Uniti. Quindi diciamo questo è uno dei problemi che esiste sulla gestione appunto del Messico, che si trova in mezzo a due sistemi, quello del Pacifico e poi l'accordo con l'Unione Europea. Okay. Sí, muchas gracias, Maximiliano. Ese es justo el punto, y este acuerdo si México lograra que la Comisión Europea le declarara como un país con nivel adecuado de protección, eso solventaría la utilización, o haría que no tuviéramos que recurrir a los contratos específicos entre los responsables o los encargados que estén sometidos a la legislación europea, que quieran contratar o que quieran realizar algún tratamiento de datos en México, ¿no? Que entonces tienen la obligación, conforme al reglamento europeo, de ver si al negocio que se lo están pasando en México cumple con todas las garantías que se están exigiendo bajo el reglamento europeo, que es algo muy complicado de hacer, que ahora se requiere, ¿no? Todos estos acuerdos que hay entre encargados, entre procesadores, entre controles y procesadores. Si México consiguiera tener ese nivel adecuado de protección, sería una vía mucho más rápida y segura, y que no requeriría el establecimiento de estas obligaciones y seguimiento y estos due diligence por parte de las empresas. Okay. Bueno, entonces, ¿cuáles son las posibilidades? Aquí les voy dejando también para cerrar, pues ya lo saben ustedes, ¿no? Con el GDPR lo que nos está pasando, volvemos a decir, es que o tienes varias posibilidades: o el país tiene un nivel adecuado de protección, cosa que no tiene México, acaba de conseguirlo Gran Bretaña, porque después de Brexit se consideraba un país, evidentemente, fuera, sobre todo Inglaterra, ¿no? Fuera de la Unión Europea, y acaba de conseguir el nivel adecuado de protección, porque si no, también tenían que pararse las transferencias entre la Unión Europea e Inglaterra de una manera general, ¿no? Entonces tenemos un listado de países que tienen un nivel adecuado de protección, y por lo tanto se considera mutatis mutandi que están en la Unión Europea a nivel de protección de datos personales. Ahí está la lista, ¿no? El último que se ha incorporado es Reino Unido después de Brexit, antes no necesitaba estar ahí. Después, si no estamos en ese nivel adecuado de protección, como nos pasa a México, necesitamos entrar en unas garantías adecuadas para esa transferencia de datos, en esos contratos, que es lo que estábamos diciendo, a no ser que haya una excepción, ¿no? en el tratamiento, ¿no? Esto ya es todo régimen del reglamento europeo, pero es importante, es necesario que lo veamos desde ese punto de vista para ver las transferencias Europa, México, Europa, porque la regulación de la ley mexicana es muy escasa en ese sentido. La ley mexicana es bastante amplia y es detallada en casi todo, pero en la parte de transferencias internacionales no es tan fuerte. Entonces hay que verlo más desde el punto de vista Europa-México en cuanto a las restricciones, y no México-Europa, ¿no? Y ver, como les decía, cuáles podrían ser esas garantías adecuadas si es que no estamos todavía reconocidos, ¿no? Ecco, espera un momento, Isabel, porque así aprovecho di hacer il resumen con questo listato. Allora, chiaramente quello che stavamo dicendo prima della problematica dall'Unione Europea al Messico, e poi la questione dell'Associazione del Pacifico con gli Stati Uniti, Isabel ci dice che una volta che il Messico gli verrà riconosciuto il livello adeguato di protezione, questo problema non ci sarà più. Questo è l'elenco della Commissione Europea dei paesi extra UE che appunto l'Unione Europea ha riconosciuto con un livello adeguato di protezione. Vedete che alla fine c'è il Regno Unito, perché con la Brexit è dovuto anche lui trattare e negoziare
per essere un paese a livello adeguato di protezione. Gli altri sono i paesi, vedete che c'è in Latino America c'è solo l'Argentina e quindi speriamo che presto ci sarà anche il Messico in questa ley. Gracias. Muchas gracias, Maximiliano. Entonces, como no estamos, lo que necesitamos ahora es saber, aquí ponemos los puntos más importantes que la Comisión va a evaluar, como ustedes saben, cuando deciden dar a un país el nivel de protección adecuado. Y es importante porque antes del reglamento la Comisión era mucho más laxa en cuanto a la concesión de este nivel adecuado. De hecho, por ejemplo, Argentina lo consiguió y son decisiones que van a estar, que van a ser revisadas, ¿no? Pero Argentina lo consiguió más conforme a una comparación normativa de ambas reglamentaciones, sino tanto conforme a la realidad práctica en el entorno. Y desde luego lo que ha dado un paso más allá la Comisión Europea es que está analizando el Estado de Derecho en su conjunto respecto para evaluar este nivel adecuado de protección de datos. No es suficiente lo que diga la legislación en protección de datos específica, sino que se ha dado cuenta, por ejemplo, que uno de los grandes problemas, y de nuevo esto en relación con la famosísima sentencia Schrems y Schrems II, que bueno, para quien no lo sepa, parte de la denuncia por un estudiante de austriaco, Maximiliano Schrems, que denunció a Facebook porque lo que dijo fue, yo le doy los datos a Facebook en Europa, pero después tiene sus servidores y su backup en Estados Unidos, y cuando llega a Estados Unidos, las agencias de inteligencia, las agencias públicas, el gobierno, entra sin ninguna de las garantías a las que yo tengo derecho como ciudadano que está protegido por la normativa europea. Como consecuencia de esa denuncia, la Comisión Europea en el 2016 invalidó el acuerdo internacional, el convenio internacional de transferencia de datos que se llamaba, que había entre Estados Unidos y la Unión Europea, y les hizo renegociar otro tratado, ¿no? Schrems volvió a denunciar a este tratado, este Safe Harbor, primero Safe Harbor y después Privacy Shield, y una vez que invalidaron Safe Harbor y salió Privacy Shield, Schrems volvió a quejarse sobre este Privacy Shield y consiguió que la Comisión Europea volviera a invalidar el Privacy Shield y declarar a Estados Unidos como, no, dejar de declararlo más bien, a las empresas en Estados Unidos, porque ni siquiera era el país, como un nivel adecuado de protección, ¿no? Y todo esto ha llevado en la práctica a que gran parte de las grandes empresas estadounidenses están llevando sus centros sus servidores, sus centros de tratamiento a Europa porque no pueden hacerlo conforme a la legislación de datos. Ok, questo molto velocemente, citata una sentenza per cui un utente di Facebook aveva citato Facebook perché i suoi dati dall'Austria andavano direttamente negli Stati Uniti e quindi non c'era la protezione, quella prevista dall'Unione Europea, e sentenza ha dato ragione a questo cittadino, e quindi da diverso tempo tutte le società, le grandi società americane, dei grandi network stanno trasferendo la loro sede, l'hanno trasferita in Europa in modo che in Europa possano trattare i dati così secondo le normative europee. Gracias. Entonces, lo que queremos señalar en esta slide es que cuando se proceda a revisar el Estado mexicano para ver si tiene un nivel de protección adecuado, gran parte de la importancia va a ser puesta en el Estado de Derecho en su conjunto y sobre todo el acceso por parte de las autoridades a los datos personales que se tratan por las empresas, ¿no? Bueno, aquí seguimos hablando de los requisitos conforme al reglamento europeo y decimos que, para resumirles lo que estábamos diciendo, si no tenemos un nivel de protección adecuado en el país, como ahora no lo tenemos, habrá que recurrir al establecimiento de cláusulas contractuales. Cuando son cláusulas contractuales corporativas se llaman
BCR, Binding Corporate Rules, por sus siglas en inglés, pero al final del día lo importante es saber que van a estar sometidas o tienen que estar sometidas a la legislación europea para que salgan los datos de allí, y tienen que elegir una autoridad europea a la que someterse y, por supuesto, las multas, ¿no? Es decir, la conclusión es que lo que la Unión Europea ha determinado es que la protección que confiere al derecho humano a la protección de datos personales en su territorio viaja con los datos, ¿no? En esta idea de evitar estos fraudes de ley en el que cuando ya no estamos establecidos en un país, a pesar de que estamos tratando los datos que están protegidos, queremos exentarnos de la protección, ¿no? Bueno, aquí, Maximiliano, como les decía, les dejamos las slides con las demás informaciones, y tan solo concretar eso, que la relevancia de los flujos internacionales de datos no solo es evidentemente se basa en el derecho humano que se pretende proteger, pero es también un tema de comercio internacional, porque si no hay tratamiento de datos personales es casi imposible de facto realizar cualquier actividad de comercio. Y como siempre, quedamos a sus órdenes, de nuevo agradeciéndoles la celebración de este evento, que es para nosotros un festejo muy memorable. Muchas gracias. Muchísimas gracias, todo muy claro, de verdad, felicidades por esta bonita intervenzione. Muchísimas gracias. Gracias. Bene, allora adesso, siccome oggi sono il factotum, adesso mi dovrei presentare io, perché io dovrei fare un intervento, quindi il mio è l'ultimo, cercherò, vedendo l'ora, di essere anche molto, molto veloce, e volevo parlare della Convenzione per evitare le doppie imposizioni firmata tra Messico e Italia. Abbiamo parlato di tutti gli accordi commerciali. Oscar ci ha spiegato come è situato il Messico in mezzo a che operazioni internazionali commerciali è sistemato, quindi in un modo molto strategico rispetto al Latino America e rispetto al Nord America. La convenzione per evitare le doppie imposizioni firmata tra Italia e Messico è stata approvata ed è entrata in vigore nel 12 marzo del 1995, e c'è stato un protocollo di modifica nell'aprile del 2015 dove si è modificato semplicemente lo scambio di informazioni tra i due paesi. Convenzione per evitare le doppie imposizioni, lo dice la parola stessa, per chi non è del mestiere, quindi evita di tassare due volte l'impresa o la persona fisica che lavora tra l'Italia e il Messico. Quindi c'è tutta una serie di articoli che prevedono appunto la possibilità di non tassare due volte un'attività svolta nei due paesi o in uno dei due paesi. Gli articoli sono diversi, ci sono le varie definizioni dei soggetti, delle persone che rientrano nella previsione della Convenzione. Ricordo che la Convenzione è legge nei due Stati, quindi una volta approvata diventa legge sia nello Stato italiano e sia nello Stato messicano. Ci sono varie definizioni, per cui sulla residenza delle persone fisiche, cioè quando una persona fisica viene considerata residente in uno dei due paesi, e quali sono le condizioni. Le condizioni sono, faccio un esempio, se c'è una persona italiana che soggiorna in Messico, a quali condizioni io la posso considerare residente in Messico o no. E allora l'articolo 4, per esempio, della Convenzione mi dà tutta una serie di criteri per decidere dove è residente quella persona, e quindi conseguentemente perché devo sapere dove è residente quella persona? Perché là dove è residente pagherà le imposte per l'attività che svolge. Quindi, per esempio, l'articolo 4 mi dice dove la persona, detta una serie di condizioni, dove la persona è il centro degli interessi vitali.
quindi alla sua attività, alla sua impresa, svolge una qualsiasi attività imprenditoriale o lavorativa. Però se noi non riusciamo a definire queste relazioni personali, che sono anche evidentemente dove ha la famiglia, perché se un soggetto italiano si trasferisce in Messico per lavorare e si porta dietro la famiglia, evidentemente che quegli interessi vitali lo fanno sì che possa essere considerato residente in Messico. E al contrario, io adesso sto parlando di una persona fisica italiana che va in Messico, ma è esattamente il contrario, una persona fisica messicana che arriva in Italia con i suoi interessi vitali, quindi anche la famiglia, in quel caso può essere considerato residente in quel paese e quindi pagare le imposte in quel paese. Se io non riesco a definire bene le relazioni personali al centro degli interessi, è considerato dove soggiorna abitualmente. Quindi dove avrà una casa dove starà un certo periodo di tempo, quello potrà essere anche un criterio per definire dove è residente la persona fisica. Se non riesco neanche a definirlo in questo modo, c'è la nazionalità. Se ha il passaporto messicano lo considererò residente in Messico, se ha il passaporto italiano lo considererò residente in Italia. E questa è velocemente la definizione, appunto, per definire quando una persona fisica diventa residente in uno dei due paesi. Altra cosa è rispetto invece alle attività imprenditoriali, cioè la stabile organizzazione. Che cos'è la stabile organizzazione? La stabile organizzazione è quando un'impresa svolge un'attività nell'altro paese, quindi facciamo sempre l'esempio di un'impresa italiana che svolge un'attività commerciale e imprenditoriale in Messico. Quando può essere considerata stabile organizzazione? E perché a me interessa sapere se un'impresa è considerata stabile organizzazione nell'altro paese? Perché se viene considerata stabile organizzazione nell'altro paese, pagherà le imposte per tutto il reddito che produce nell'altro paese. Quindi il modello OCSE e quindi la Convenzione Italia-Messico mi dà delle definizioni di stabile organizzazione e quindi mi dice che l'espressione di stabile organizzazione comprende in particolare una sede di direzione, una succursale, un ufficio, un'officina, un laboratorio, una miniera o un pozzo di petrolio o di gas. Quindi quando io ho queste attività ben precise, ho una stabile organizzazione. Quindi se l'impresa italiana ha una succursale, un ufficio, un'officina in Messico, per quell'attività che svolge in Messico attraverso l'ufficio, l'officina o un laboratorio, pagherà le imposte per quel reddito che produce sul territorio messicano attraverso questo ufficio. Per capirci meglio, mi dà anche la definizione nel caso in cui ci sia un'impresa di costruzioni. Facciamo il caso un'impresa di costruzioni che va a costruire in Messico e fa la costruzione e poi consegna la costruzione al committente messicano. Che cosa succede in quel caso? Perché l'impresa di costruzione italiana. Allora, la convenzione dice: se quel cantiere dura più di 8 mesi, verrà considerata stabile organizzazione e quindi la vendita di quella costruzione fatta in Messico verrà tassata in Messico. Se il cantiere o l'opera dura meno di 8 mesi, non verrà considerata stabile organizzazione e quindi l'utile prodotto sul territorio messicano non sarà tassato in Messico, ma verrà tassato in Italia perché il cantiere è durato meno di 8 mesi. Quindi 8 mesi è uno spartiacque. Qui, ecco, voglio sottolineare il fatto che questo è un modello OCSE, però le varie convenzioni c'è qualcuno che parla di 12 mesi, altre convenzioni che parlano di 6 mesi, Italia e Messico hanno deciso di mettere lo spartiacque negli 8 mesi. Quindi gli 8 mesi sono la divisione per dire praticamente paghi le imposte nell'altro paese o no, se hai la società di costruzione. Faccio un esempio, sempre io lo faccio, chi mi ascolta questo esempio già l'ha sentito, però magari c'è qualcuno di nuovo che non mi ascolta. Io posso avere una non stabile organizzazione e faccio sempre l'esempio dell'ufficio all'Italia che stava a New York con tanti dipendenti. Aveva 50 dipendenti l'ufficio di New York e vendeva i biglietti all'Italia agli americani per venire in Italia.
non è stata mai considerata stabile organizzazione perché il biglietto veniva emesso da Roma. Cioè l'ufficio di New York vendeva il biglietto all'Italia emesso dall'ufficio di Roma e quindi non creava reddito sul territorio americano, ma era considerato un ufficio di rappresentanza, perché l'ufficio di rappresentanza non è considerato stabile organizzazione. Al contrario, una persona sola, senza ufficio, ma con potere di firma in nome e per conto dell'impresa mandante nell'altro territorio, e quindi mettiamo il caso una società italiana che manda un rappresentante in Messico con potere di firma, quindi per firmare contratti, e quindi dare l'incarico poi alla società italiana di attuare questi contratti, in quel caso è considerata stabile organizzazione. Quindi tutta quell'attività svolta da un'unica persona può essere considerata stabile organizzazione. Da qui l'OCSE ha scritto tanti pareri, tante cose, però diciamo è fondamentale definire ai fini degli investimenti imprenditoriali che cosa significa avere una stabile organizzazione. Volo velocissimo perché non mi posso soffermare su altre cose, però l'ultima cosa che credo che sia la più importante, forse oggi quella a livello internazionale che ci riguarda di più, cioè l'articolo 9 che parla di imprese associate. In termini inglesi stiamo parlando del transfer pricing e dell'arm's length. Che cosa vuol dire questo? Cioè anche Messico e Italia, in base allo schema dell'OCSE, hanno voluto controllare e verificare i prezzi infragruppo. Che cosa significa questo? Allora, innanzitutto l'articolo 9 ci definisce che cos'è un gruppo di imprese. Un'impresa di uno Stato contraente partecipa direttamente o indirettamente alla direzione, al controllo o al capitale di un'impresa dell'altro Stato contraente. Quindi o un'impresa italiana o un'impresa messicana ha una partecipazione nell'altra impresa, quindi impresa italiana che compra un'impresa messicana e quindi partecipa nel capitale dell'impresa messicana. E questo è già gruppo, quindi io faccio parte già di queste due società, fanno parte già di un gruppo, e quindi l'articolo 9 dell'OCSE e della Convenzione Italia-Messico mi definisce che cos'è il gruppo. Poi vedremo perché ci tiene a definire che cos'è il gruppo. Inoltre mi dice che le medesime persone partecipano direttamente e indirettamente alla direzione, al controllo, al capitale dell'impresa di un altro Stato contraente o di un'impresa dell'altro Stato contraente. Cosa significa questo? Significa che anche se io non ho la partecipazione, però ho uno stesso consiglio di amministrazione di persone in Italia e queste persone sono parte di un consiglio di amministrazione di un'impresa messicana, è chiaro che se sono le stesse persone automaticamente possono influenzare le decisioni dell'impresa italiana e dell'impresa messicana. Quindi anche quello per l'OCSE è considerato gruppo di impresa. Perché tutto questo? E qui arrivo al nodo fondamentale. Lo leggo e poi lo spiego. Nell'uno e nell'altro caso, le due imprese, nelle loro relazioni commerciali e finanziarie, sono vincolate da condizioni accettate o imposte, diverse da quelle che sarebbero state convenute tra imprese indipendenti. Quindi l'OCSE mi va a vedere che cosa fa un gruppo con i prezzi di trasferimento, il transfer pricing. Perché dice, se la società è un gruppo, evidentemente voi pensate, se io partecipo in una società messicana, alla società messicana, e al contrario, società messicana che partecipa in una società italiana, può influire in quanto socio anche su certe operazioni commerciali, quindi anche sul prezzo di vendita di un prodotto, può influire anche su un finanziamento con interessi più bassi a seconda della convenienza, può decidere strategie anche finanziarie che se non fossi stato gruppo e se fossi stato terzo indipendente non l'avrei potuto fare. Adesso voi immaginate, prendiamo in questo caso il Messico, tra gli Stati Uniti, Latino America e l'Italia, è un gruppo che ha imprese, quindi un gruppo italiano e messicano, che non solo ha società in Italia e Messico, ma ha una succursale negli Stati Uniti, una succursale
in Messico, un'altra mettiamo in Brasile e un'altra in Inghilterra. Parlavamo prima delle questioni del lavoro, di quanto conviene anche investire in Messico, di perché Trump ha voluto mettere certe condizioni sui diritti dei lavoratori. Voi immaginate come gruppo, se la società americana guadagna, la società messicana perde, se io sono gruppo posso decidere di alzare dei costi dove la società guadagna ed aumentare degli utili dove la società perde. Ma questo lo posso fare solo perché sono gruppo, perché io decido le varie transazioni tra le varie società. Voi immaginate la Coca-Cola tra gli Stati Uniti, Messico, Europa e l'Italia, lattine, bottiglie, liquidi che vengono venduti, come girano. Se l'OCSE non controlla queste transazioni e quindi le va a controllare come se le imprese fossero terze, perché la Coca-Cola può dire la lattina del Messico la vendi al 50% in meno in Europa rispetto alla lattina degli Stati Uniti che io vendo in Europa perché a me conviene entrare nel mercato della Grecia, nel mercato dell'Albania a certi prezzi. Allora queste operazioni io le posso fare solamente se ho una ragione commerciale ed economica valida, ma se lo faccio solamente per spostare gli utili da una parte e dall'altra dove mi conviene, perché lo posso fare perché sono gruppo e quindi come gruppo posso imporre i prezzi e certe condizioni, allora l'OCSE e in questo caso anche l'autorità messicana, l'autorità fiscale messicana e italiana possono controllare. Per questo nel 2015 è stata modificata la Convenzione sullo scambio di informazioni, perché sia Messico che Italia si sono messi d'accordo per darsi informazioni molto più veloci proprio su una problematica come questa, che oggi nel mondo globalizzato, nelle transazioni internazionali, è la cosa più importante, controllare i prezzi infragruppo, perché non c'è più un'impresa che si muove solo in un mercato. Ecco, quindi io sono andato velocissimo, spero di aver dato almeno il senso della questione della convenzione, di quanto è importante e di quanto è importante soprattutto per un grande mercato come il Messico, per la sua posizione strategica, perché, ripeto, non scordiamoci, il Messico è un ponte, è un'entrata per gli Stati Uniti, quindi per il Nord America, ma poi c'è l'Alleanza del Pacifico, che è Messico, Colombia, Perù e Cile. Lì significa entrare tutto in un altro mercato, quindi significa dal Messico stare su tutto il mercato americano e da lì le transazioni economiche, le transazioni di gruppo diventano fondamentali e quindi conseguentemente l'OCSE vuole controllare e verificare, come in ogni convenzione per evitare le doppie imposizioni, verificare queste operazioni. Io ho finito e quindi mi autosaluto io creo que ya hemos acabado y tengo que dar las gracias a todos por vuestra intervención. Estamos muy contentos que al final logramos firmar este protocollo. Yo no sé si hay alguien más que quiere saludar, si c'è qualcuno che vuole fare un altro saluto, se no lasciamo qui la conferenza. Agradecerte, Massimiliano, y agradecer a toda la Orden de los Abogados de Roma. Espero que tengamos muchas actividades de manera conjunta y pues seguiremos en contacto. Muy bien. Bueno, gracias a tutti, gracias a todos y hasta prontissimo, a prestissimo. Hasta pronto. Gracias. Gracias, hasta pronto. Adiós.